to you, my trusted friend. Ui, ciao, ciao. Oh, puntuale, eh? Beh, io sono uno preciso. E sei riuscito a parcheggiare? Sì, sì, eh. Dove hai parcheggiato? Qua. Come qua? Qua fuori, fuori il ristorante. Io ci ho messo 2 euro per trovare il parcheggio. Tu, ma no io. Ho scaricato un'applicazione eccezionale. Io ovunque vado, trovo posto, subito, immediatamente. Sì. Lì dove mi devo fermare la trovo posto. E come si chiama questa applicazione? iCool. Ho visto l'icona. È fenomenale, guarda. Vado a scaricare pure io. Sì, convinto. Dobbiamo ordinare allora. Sì. Ma ehi, questo weekend lo passiamo insieme. No, no. Perché? Safari. Safari? No, ti divertirai come un pazzo. Io l'ho fatto 2 anni fa. Ma veramente? Non ti ho detto niente. Non mi hai detto niente. No, ma... da paura, e da dai, paura. Racconta. Mi sono andato, sai, per la caccia al leone, vestito di tutto punto, no? Certo. La carabina, un colpo in campo. A un certo punto dal cespuglio esce un leone, una capa tonda. È mio. Allora, prendo la mira, proprio qua in mezzo agli occhi, carico la carabina, pam! Lo prendo di striscio. E che hai fatto? Come che ho fatto? Sono messo a cuore. Certo. Però, quello è il re della foresta. È veloce. Mi raggiunge nel momento in cui mi sta menando la zampata. È scivolato. Ma veramente? Da paura, da paura. Hai chiamato aiuto? No, io mi sono messo a correre, ho preso vantaggio. A correre. Però quello è il re della foresta. È veloce. Mi ha raggiunto. Lo sentivo dietro. Sentivo proprio che con la zampa mi stava facendo così. Oh, è scivolato. Di nuovo? Sì, da paura. Io ho preso vantaggio, ho approfittato. Accorro, sto rosso in faccia, il fiato non ce l'avevo più. Però quello è il re della foresta, è veloce, mi ha raggiunto. Sentivo proprio il fiato dietro la schiena qua, stava per menarmi la zampa. Oh, è scivolato, da paura, da paura. Io fossi stato al posto tuo, mi sarei cacato sotto. Sì. Scusa, secondo te, perché il leone scivolato? Chiedo scusa. Grazie. Alla donna più importante della mia vita. Grazie, amore. I signori gradiscono un po' di frutta, un buon dessert, ho portato la carta. Ah, sì, sì. Alessia, vuoi una fetta di torta? Amore, io sono celiaca. Tutte le donne. Celiaca, vuoi una fetta di torta? E che quando sente i dolci si commuove. Ed io che nomini dolci. Dolci, basta. Dolci, basta. Dolci, ne più. Allora, fratello, qual è questo problema che sussiste? Niente. Vediamoci. Sì, perché è successo questo. Allora, mia moglie è rimasta incinta. Beh, è una cosa bellissima. Quando la famiglia cresce, guarda, è un entusiasmo. Lo so, però la cosa strana, sai qual è, padre? Che praticamente io, dopo un'operazione che ho subito, da 3 anni a questa parte, sono diventato sterile. Oh. Quindi non posso avere bambini. Oh. Per giunta, io, per precauzione, no, non sa mai, uso il preservativo. Quando facciamo l'amore. Quindi non capisco come possa essere successo. E tua moglie sta incinta? È sta incinta. Allora, vediamo un po' come possiamo... Ti racconto una storiella. Ascoltami, fratello, perché è una cosa molto semplice. Ti immagino un bel giorno un signore sta passeggiando per strada. Per strada, proprio per strada. E non ha nulla con sé, nulla, porta solo un ombrello. Sta uscendo con l'ombrello. A un certo punto, vede la sfortuna, trova un leone. Il leone. E che deve fare? Che deve fare? Non sapendo che fare, prende l'ombrello e apre l'ombrello. E quel leone rimane stecchito a terra. Padre, è come... Quel sicuramente qualcun altro avrà sparato al leone. Bravo. È esattamente quello che è successo a tua moglie. Allora, ci voleva l'ombrello pure. Non lo vado a prendere. Chissà, faccio in tempo, magari, come l'aprile del giorno dopo.
Guarda, tu? Sto incasinatissimo. Ti stai a divertire, eh? Però stasera ci vediamo a casa, eh? Vabbè, dai, sì. Stasera sì? Dai, sì. A casa mia? Sì, perché no? Ehi. Però, mi raccomando, tu lo sai che io sono fissata, eh? Beh, inutile giri di parole, cose. Mi fai vedere le tette, eh? Senti, io porto la seconda, eh? Portale tutte e due, dai. Io sono solo la seconda. Anche la prima, non è che... anche perché sei polifema. Lo sai, amore, mi hanno chiamato all'improvviso e devo partire. Poi torno. Pur due settimane fa che hanno fatto, mi hanno chiamato, sono partito. Ma poi sono tornato. Vabbè. La scorsa settimana, va bene, mi hanno chiamato. All'improvviso, sono partito, poi sono tornato. E mo pur questa settimana parto. E torno, lo sai, dai, amore, poi quando meno te l'aspetti, voilà, io torno. E quello è il problema. Eh? No, dico, metti tanti, metti qualcosa in più, poi dovresti rimanere senza. Va bene, bella, amore mio, va bene. Grazie. Salve. Salve. Senta, devo rifare la carta d'identità. Perfetto, ha portato la vecchia? Sì. La no. E dai, ti stai. Ma no. Eh? Salve, signora. La carta. Questa è una carta buona, tranquillissima. No. La beh, carta. Ah, la carta la vecchia. La carta. Dammi la carta tua. La carta la vecchia. Per piacere, va. Io non capisco. Se il sesso è la migliore medicina, perché la farmacia è snomlata? Perché? Chi me lo sa spiegare? L'avrei portata a cinema, a teatro, a cena, l'avrei portata da qualsiasi parte. Basta che me la dai. Spegni il cellulare. E dai. Papà, sai qual è la password qui? Abbi rispetto, siamo al funerale di tuo nonno. Tutto attaccato? Ho trovato un carabiniere. Auè, collega. Auè. Il dottore con l'infermiera. Me. L'avvocato e il militare e anche il prete che sta in preghiera. Ti racconto le mie avventure. Anche questa settimana. Mi diverto con le freddure fra gente allegra e gente strana. Accendi la TV e guardati Mudù, ridiamo a crepapelle per non pensarci più. E questa vita sai, ridendo cambierà, se ride tutto il mondo si riempie di bontà. Questa canzone che tu canterai con me, cantala e ricordati che è meglio ridere. Per ridere di gusto, sei già nel posto giusto, se vuoi cambiare il mondo devi ridere di più. Ti rallegra la giornata, Mudù, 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 Mudù. Questa pizzica vivace, Mudù. La tua vita è spensierata, più la balli più ti piace. Mudu, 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 mudu.
accendi la TV e guardati Mudù. Ridiamo a crepapelle per non pensarci più. E questa vita, sai, ridendo cambierà. Se ride tutto il mondo si riempie di bontà. Questa canzone che tu canterai con me